Un caso assurdo, una coincidenza incredibile, proprio oggi che devo registrare questo video, Billy D scrive nel suo Instagram lo screenshot che state vedendo. Nessuno schermo, nessuna rappresentazione digitale è comparabile a vedere il vostro lavoro, un vostro scatto stampato. E io sono assolutamente d'accordo. Ciao a tutti, sono Diego e nel canale Cose Cinesi vi porto tante cose, tanti oggetti differenti, disparati. Comunque oggi vi parlo di fotografia perché praticamente scatto da 30 anni, prima in pellicola, poi reflex digitale, poi sono passato alle mirrorless e ovviamente anche con lo smartphone. Insomma, tanti anni, tante foto. E in questi anni cosa ho capito? Che il bello della fotografia è poter fermare l'attimo, frizzare quell'istante, quell'avvenimento, quell'accadimento, quell'espressione, quel viso, quell'emozione che altrimenti sfuggirebbe via. E la seconda è che mi piace veramente tanto, mi dà tanta soddisfazione poter regalare quella stampa, quel momento fermato al soggetto che è stato rappresentato nella foto. E proprio per questo motivo sono felice di portarvi nel video di oggi questo oggetto di Kodak che ho provato nelle ultime settimane. Si tratta di una stampante istantanea domestica uso casalingo, stampa foto 10x15 in circa un minuto, poco più ciascuna. La qualità è buona, il prezzo è accessibile e quindi può essere davvero l'oggetto che manca nelle nostre case. È divertente scattare le foto, ma il vero piacere è poterle prendere in mano e condividerle. Il suo utilizzo principale è quello associato ad uno smartphone, però nessuno vi vieta, come ho fatto io tra l'altro, di trasferire le vostre immagini scattate con la mirrorless, con la reflex, con quello che avete sul telefono e poi attraverso l'applicazione associata alla stampante di poterle stampare. Però prima di farvi vedere come si usa e come stampa vi voglio mostrare tutto quello che mi è arrivato. Tutto arriva in un grande scatolone dal peso abbastanza sostenuto e di dimensioni importanti. All'interno, suddiviso in varie altre scatole, troviamo prima di tutto un pieghevole con indicati quelli che sono i semplici passaggi per l'uso della stampante. Il pieghevole ha anche il QR code che consente di scaricare l'applicazione dallo store di competenza, Android o iOS. È stata sviluppata appositamente da Kodak e non serve solo a stampare le foto, lo vedremo tra un attimo. La stampante va alimentata tramite la rete elettrica, pertanto troviamo anche l'alimentatore e il cavo di corrente relativo. Ci sono smartphone con USB di tipo C, ci sono anche iPhone con USB di tipo C, ci sono iPhone con il connettore Lightning, quindi ci danno anche l'adattatore da USB a Lightning. Questo è valido nel caso decidessimo di non usare la connessione Bluetooth, ma di usare la connessione fisica tra smartphone e stampante. Troviamo poi la stampante vera e propria, con l'alloggiamento per le cartucce di stampa e il vano per i fogli. Questo che vi ho mostrato finora sarebbe il kit base, quello più economico, che vi arriva già con la cartuccia e le stampe per fare 10 fotografie, per stampare 10 foto. Il kit che ho io invece è quello più ricco, che comprende il kit base più altre 80 foto da stampare, quindi cartucce e relativi fogli da stampare, più una serie infinita di accessori che vi mostro. E il primo accessorio fondamentale secondo me e veramente straordinario che ci danno con questo pacchetto è questa borsa, questa custodia in finta pelle con tracolla che è stata studiata apposta da Kodak per contenere la stampante e l'alimentatore nonché i fogli di ricarica quando non la usiamo. Arriva che è piena di roba, ma una volta tirati fuori tutti i gadget che possiamo usare in casa, la valigetta diventa veramente perfetta per lo stoccaggio della stampante. Nella valigia troviamo intanto un cordino con mollettine per appendere le foto alla parete o che ne so, sotto un pensile. Molto carino e alternativo, comodo per dare il giro alle foto. Stampiamo tante foto, diamo il giro, togliamo, rimettiamo quelle nuove, così abbiamo sempre una parete fresca e con foto recenti. Poi c'è il classico raccoglitore fotografico da 20 pose più copertina, questo qui è abbastanza normale, il classico libretto portafoto. C'è il grazioso cubetto flessibile con mollettina per una singola foto da mettere, che ne so, sopra la scrivania con la foto di famiglia o sopra la madia in cucina, in sala, insomma svariati usi per questo cubettino molto simpatico portafoto. Nella valigia troviamo anche 5 piccoli magneti perfetti per attaccare le foto al frigorifero, se l'avete quello fatto in ferro, oppure a un termosifone, a un abajur,
dovunque voi vogliate, insomma dove c'è ferro potete attaccare le foto. Anche questo qui è molto comodo per variare le foto che avete in mostra. Super gradito è invece questo portachiavi qua con una fotocamera vintage, la vedete, tipo quelle usa e getta, marchio Kodak dietro, veramente molto esclusivo questo portachiavi, non vedo l'ora di sostituirlo al mio portachiavi attuale sulla macchina. E nella valigetta troviamo anche un portafoto 3D trasparente che si può posizionare in verticale o anche in orizzontale. Questo molto carino e utile per impreziosire magari il vostro scatto preferito. E ancora nella borsa una serie di 32 magneti flessibili adesivi che si possono attaccare dietro sul retro delle foto per magari fare delle composizioni su qualche parete o su qualche pannello. E dicevo della borsa che è perfetta per il trasporto e per riporre la stampante più alimentatore quando non è in uso. E infine nell'ultimo scatolino ci sono le 80 stampe con cartucce incluse che sono presenti anche nel kit intermedio dei 3 che Kodak ha predisposto. Comunque sotto in descrizione vi lascio il link Amazon dove potete andare a visionare tutti i dettagli dei 3 kit disponibili. Questa è la borsa, come vedete è veramente fatta bene, è rigida, super protettiva, perfetta per portarsi anche in giro la stampante. Siete a una festa, vi portate via la borsa con la stampante, scattate foto, le stampate e le date subito ai partecipanti al party. Ci sta l'alimentatore e ovviamente ci sta anche la stampante vera e propria. Come è fatta la stampante? Eccola qui, molto carina, molto stile Kodak sia nei colori sia nelle forme. Qui sul davanti c'è il vano dove si inseriscono i fogli, lato lucido sopra, lato con i marchi e le scritte sulla parte bassa. I fogli vanno semplicemente inseriti qui nel vano e il vano va chiuso. Da questa parte, su questo lato, c'è il tastino di accensione e spegnimento. Qui sul retro va inserito il connettore di alimentazione. Vedete questa fessura. Da questa fessura esce la foto, ma non la foto finita, la foto quando si stampa, lo vediamo tra un secondo, va dentro e fuori per fare i vari passaggi di stampa che sono 4. Da quest'altra parte invece c'è il vano che contiene la cartuccia. Si apre il portellino e qui dentro c'è la cartuccia. Una volta che è esaurita l'applicazione vi avverte, la potete estrarre, si pinza con le dita, si tira fuori la cartuccia usata e si inserisce quella nuova. Ogni cartuccia ha una durata precisa di stampa. Una cartuccia da 10 puoi fare 10 stampe, quindi utilizzerai 10 fogli. Devono andare di pari passo. Sopra c'è il posto, l'alloggiamento per il telefono. Vedete qui sopra c'è il connettore USB che non è rigido ma è movibile, vedete c'è una piccola mollettina, pertanto nessun problema quando ci appoggiate e inserite il cellulare. Nella parte inferiore non c'è assolutamente niente e questa è tutta la stampante. Vi ho mostrato come è fatta, vediamo come funziona. Vi ho detto che la stampante va usata in abbinata ad uno smartphone perché c'è l'applicazione dedicata. Perciò, ripeto, se volete stampare altre foto fatte con macchine fotografiche le dovete trasferire da fuori al vostro telefono o sfruttando la connettività della vostra fotocamera oppure collegando il telefono al computer e facendo lo spostamento dei file dei vostri JPEG. Quindi la prima cosa da fare è installare l'applicazione sul telefono e come si fa? Si scansiona il QR code che è presente nel pieghevole incluso con la stampante. Una volta che abbiamo avviato l'applicazione c'è un rapidissimo tutorial su come si usa, sono 4 schermate e poi l'applicazione sarebbe pronta da essere utilizzata. Prima di stampare ovviamente la stampante va connessa all'alimentazione elettrica, si attacca la spina sul retro della stampante, si attacca la spina la presa a muro sulla 220, insomma la stampante viene alimentata e la possiamo accendere con il tastino laterale. Anche nel kit basico, quello più economico, comunque la stampante vi arriva con le 10 stampe, come vi ho detto. La cartuccia è già inserita, quindi basta mettere nel vano portafogli le 10 stampe gratuite che ci danno incluse con la stampante. E se usiamo la connessione fisica, cioè se inseriamo lo smartphone nella stampante, in automatico si apre l'applicazione Kodak Dock IRA. Vedete che adesso il simbolo del Bluetooth è giallo perché siamo connessi tramite USB. A questo punto possiamo selezionare
le foto che vogliamo stampare. Ad esempio io prendo questa qui, faccio stampa, mi si apre la foto e qui ci sono una serie di opzioni che posso definire. Ad esempio la cornice, posso scegliere un tipo di cornice, oppure se voglio la foto intera senza cornice. Posso anche impostare la foto se voglio stamparla in bianco e nero, io la tengo a colori e se vado su Edita ci sono ulteriori opzioni. Abbiamo ad esempio la rotazione, se vogliamo raddrizzare la foto, possiamo anche ritagliarla, se prendiamo l'angolino selezioniamo la parte di foto che ci interessa. Ci sono ulteriori regolazioni quali la luminosità, il contrasto, la saturazione e la nitidezza, lo sharpening, come si dice in inglese. Abbiamo anche dei filtri che vanno tanto di moda, possiamo applicare dei filtri sulle nostre immagini se vogliamo dargli un tocco un po' più particolare. Qui ritorniamo alla scelta della cornice. Se scorriamo a destra l'elenco abbiamo il collage. Se ad esempio vogliamo creare delle fototessere possiamo farlo. Abbiamo una foto, ci scriviamo una foto adatta a uso patente o passaporto, quello che è. Attenzione che comunque sono foto un po' particolari, quindi vanno fatte con un certo criterio. Comunque qui possiamo fare delle foto a ripetizione, una griglia di foto più su stessa stampa, perciò con una singola stampa abbiamo tutta una serie di fotografie. Possiamo anche ad esempio scansionare una fototessera esistente e quindi ce la duplichiamo fin tanto che ci serve con questi layout. Possiamo creare altrimenti anche dei layout particolari, quindi delle composizioni vere e proprie. Qui giriamo le foto, qui dovremo sceglierne delle altre e insomma una serie di opzioni anche per avere quindi più stampe sullo stesso foglio di carta da stampare. Vogliamo anche aggiungere degli stickers per rendere più simpatica la foto? Possiamo farlo, vedete ci sono stickers anche abbastanza carini. Possiamo anche aggiungere, se vogliamo, del singolo testo. Possiamo scegliere il tipo di carattere, insomma qua ci sono le varie opzioni che magari abbiamo già visto in molte app di editing foto, quindi abbiamo il tipo di carattere, il colore eccetera eccetera. Se voglio stamparne più copie posso farlo qui, vedete c'è questo cursore che mi permette di scegliere fino a 5 stampe dello stesso soggetto, non mi importa di stamparne più di una, perciò a questo punto premo stampa. Parte un timer, una specie di conto alla rovescia, durante il quale se vogliamo annullare la stampa lo possiamo fare, quindi abbiamo sempre un certo margine di libertà. Se ci accorgiamo che c'è ancora qualcosa, la modifica dell'ultimo minuto, insomma abbiamo sbagliato foto, possiamo fermare la stampa, ma se invece è tutto corretto lasciamo finire il timer e parte la stampa automaticamente. La stampa avviene in 4 passaggi nei 4 colori, perciò andrà su e giù, ogni passaggio corrisponde a un livello di colore. L'ultimo livello è la laminazione, quella che permette alla foto di durare, a detta di Kodak, fino a 100 anni. Ed ecco che la stampa è finita. La sto guardando insieme a voi e come vedete devo dire che il dettaglio c'è, la foto è di buona qualità. E si strappa la parte in eccesso. Kodak si raccomanda per quanto possibile di non mettere le dita sopra la stampa per non rovinarne i colori.
La stampante ci permette di stampare le foto anche in modalità senza filo attraverso il Bluetooth, quindi non serve più appoggiare e connettere il telefono al connettore USB oppure Lightning con l'adattatore per iPhone, ma possiamo collegare il telefono alla stampante tramite Bluetooth. Come si fa? Si accede sempre all'applicazione, immediatamente viene rilevata la stampante Kodak, si conferma l'accoppiamento, non serve la condivisione dei contatti ed ecco fatto, abbiamo l'applicazione che adesso dialoga con la stampante. Proviamo a fare un'altra stampa, scelgo un'altra foto, in questo caso prendo una foto di mia figlia, andiamo nelle opzioni, vediamo se c'è qualche cornice più adatta a una ragazzina. Questa qui è molto carina, che c'è anche scritto Kodak Photo Printer per esempio. Avviene il beep, nell'applicazione viene fuori scritto stampa completata ed eccola anche qui, questa qui è veramente molto bella. In definitiva, cosa ne penso di questa stampante? La considerazione di base che comunque voglio fare è che avere giga e giga di foto immagazzinate in hard disk, in chiavette, dove volete, che nessuno mai guarda, è assolutamente insensato. Scommetto che anche a voi vi capita magari di prendere in mano una vecchia foto dei vostri genitori, di un parente, dei nonni, la guardate, la prendete in mano, questa vecchia foto, e vi emoziona. Ecco, questo è quello che si sta perdendo non stampando le fotografie oggi. Stiamo perdendo un po' alla volta queste preziose emozioni. Il fatto quindi di avere in casa la propria stampantina che permette di avere delle foto di buona qualità, anche se è vero non sono paragonabili alla stampa tradizionale, comunque la qualità è leggermente inferiore, ma si sa. Però il vantaggio della facilità di stampa e della praticità di creazione è sicuramente imbattibile. Ed è senz'altro sicuramente apprezzabile anche il fatto di averle immediatamente disponibili, perciò possono essere distribuite in tempo reale. Penso, come vi dicevo prima, a una festa, a un evento. Ci si trova, si fanno le foto con i telefoni e si possono stampare subito. E a mio avviso anche il prezzo è allettante. Il pacchetto stampante più 90 foto costa dai 150 ai 160 euro e secondo me è un ottimo prezzo. Poi vi resta la stampante. Voi vi chiederete quanto costano i ricambi. Ecco, stampare altre 80 foto, quindi un ricambio, parlo di Amazon, poi non lo so se ci siano altri store che vendono i ricambi, comunque su Amazon altre 80 foto da stampare, fogli e cartucce, costano circa 27 euro, salvo ulteriori promo che magari possono abbassare ancora il prezzo. Secondo me il prezzo è azzeccato, secondo me è un buon prezzo per quello che ti offre, per quello che ci siamo detti finora che offre questa stampante. Io questa stampante la vedo davvero bene come idea regalo, sia per gli adulti che magari sono già radicati nella fotografia tradizionale, ma soprattutto anche per i più giovani, per far scoprire loro l'esperienza unica della fotografia, per apprezzare sì quelle che sono le immagini che hanno scattato, ma anche per farli connettere ad esse a livello più emotivo e per custodire così i ricordi in modo più tangibile e duraturo. Bene, spero che questo video, che questo oggetto vi siano piaciuti e spero che le mie considerazioni siano condivise da voi. Se avete qualcosa da dire, ditemi le vostre esperienze con questo tipo di oggetti o comunque con la fotografia in generale sotto nei commenti, sarò veramente contento di leggere il vostro parere, cosa ne pensate. Vi ripeto che comunque sotto in descrizione c'è il link a questa stampante di Kodak se volete approfondire. Vi ringrazio se avete visto il video fin qua, buone foto a tutti e buone stampe, ci vediamo qua su Cose Cinesi con altri video nei prossimi giorni. Ciao a tutti!